Cerone sul punto di battuta Parte Cerone col sinistro Rivedere la strepitosa punizione di Federico Cerone Dibatte così casolare Col sinistro Cerone Andiamo a rivedere la bomba di Cerone Per Orlando, attenzione Orlando Ancora con Cerone, Cerone, Cerone Cerone, cerone, cerone Cerone, ancora Ancora con Cerone, anche questa è una magia Andiamo a vedere questo morbidissimo pallonello E' un'altra valutare di casa La mia direi cosa Gira a Cerone, portata la palla sul suo sinistro Cicerone! Federico Cicerone! Ne fa due, non scelta uno, andiamolo a rivedere. Si porta la palla sul suo sinistro e poi calcia lì all'incrocio dei pali. Guarda in giro Cicerone che calcia nel centrocampo, Cicerone! Il pallone in rete! A Cicerone, attenzione, colpo di testa di Cicerone! Calcio d'angolo perfetto di Cicerone per la testa di Cicerone. Va Cicerone, la fitta, Cicerone! È tornato Federico Cicerone! Federico Cicerone, Savoia, uno al CR Messina zero. Orlando recupera questo pallone, Cicerone calcia, Cicerone! Golla! È la balle! La botta di Cicerone! Casconda! Si appoggia Cicerone! La palla dentro, il colpo di testa, golla! È ribotta, completata dal capitano Ciro Poziello! Calcio d'angolo, ma Cicerone, attenzione, Poziello! Cicano Ciro Poziello! Andiamolo a rivedere, il colpo di testa perfetto! Che patte l'handi! Ho, ho. Ho, ho! Ho, ho! Ho, ho! Ho, ho! Ho, ho! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.